musica un bel au a tutta la gente di youtube io sono indy e benvenuti in questo nuovo video quello che state per vedere fra pochissimo sarà una piccola partita fatta insieme alla community di alcuni della community di dead by daylight su questo fantastico gioco quindi a voi la visione qui c'è il generatore forza forza non dobbiamo sbagliare io faccio la vedetta Vai calmo tranquillo e quello con la motoseglie mi sta insegnando malissimo eh sto sentendo eh tientelo per di là ecco per un po' nooo quanto vi manca quanto vi manca eh siamo più della metà dai oh è vicino sta arrivando ci sono fatta ci sono fatta via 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 dell'altra parte sento il bait vicino a me terminato oh è qui è qui mi sa ok eri l'ho visto oh cazzo oh cazzo ti vede eh no prima non mi ha visto c'è un generatore fatto a metà se lo li farò io non mi ha visto mi è passato letteralmente davanti ma non mi ha visto dai è un qua così adesso ok c'è un generatore lo sto attivando io ok calma oh via ah no cassetta degli attrezzi che culo aiuto oh lo sento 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 arriva ranger te prendi la cassetta degli attrezzi dove si dopo guardi su mi stai seguendo a me tranquilli adesso lo semino hai seminato non portarlo nella casa e l'ho anche coltivato eh eh ok ho preso i kit di riparazione e sto riparando uno di nooo sta venendo da voi cazzo aaaah no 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 manca poco mio mio fatto venga bella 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 comunque indice riesce a prendere un oggetto diciamo che lo porti e fuggi ragazzi rimane per la prossima partita ma nel tuo inventario diciamo come se noi ragazzi metto riporando l'altro riporando un altro prende ragazzi ad una vacca lo sto vedendo che sta arrivando da voi ok ok possono riparare dai miss è baggato su un murto ma che cazzo è questo gioco si basa da per tutti e poi c'è un video di più centri si riesce a salvarti riesco a salvarti io aspetta attento attento tempo corri riuscite a cercare una prima ci provo è lì che ti sta tritando come come un kebab ecco non lo vedo ma no è ancora qui ancora qui ancora qui lo so non lo vedo attento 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 ok aspetta aspetta faccio seguire aspetta pure te vieni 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 con da me ma vaffanculo dai sti quanti li sto facendo grazie vai scappa dai sprecate di salvare il massimo e qua dai e tanti dobbiamo stare in fronte ma non c'avete più la torcia però c'è calma vai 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 no cazzo vado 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 mi ha preso me voi andate per scappate via mi cuore andate bene voi grazie grazie no ma ho preso me e ma mica dai racchi non ti lascio oi cerchè di fare i generatori ma è che è meglio no no ma sta cazzo vado a salvarsi tutti indie dove stai eh stavo ok arrivo vedo un attimo se riesco a provo di strada provo di strada provo di strada io provo di strada tutti gli eratti tutti gli eratti oi bel mostricetto guarda qua guarda qui guarda qui guarda qui quindi ti posso curare io eh un po' via oi se si sbaglia quella motosegica eh se si sbaglia quella motosegica facciate venire eh no quello è tutto quello di me sempre in carica eh eh venga il croce lo stai guardando più tanto vai ma è andata è andata è andata è andata via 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 Ti sono botto al suo vicino eh, non per dire Ranger del Stato eh? Arrivo, arrivo Dov'è il mostro? Non liberare Ah mi si spazza solo di vincolandomi Mi sa che non ce la faccio perché lì pronto ho altri gatti Eh guarda che stronzo Eh lo ce la facciamo un po' più avanti Ah troppo tardi Vai scappate Vai che ve ne manca soltanto uno di disineratore Dai io ne sto cerca Mi stroppo di coglioni Eh range Che anche io Eh la cazza è vuoto S'è riuscito a attivarlo? È abbastanza lontano Più o meno Sono a metà Dai Ancora da te? Vuoi ancora da te? No l'ho scappato L'ho seminato L'ho seminato E sono full vita adesso Arriva da me ora Arriva da te Re 0 arriva da te Cazzo ma mi sono curato o ancora? Oh ragazzi manca pochissimo manca Mi serve essere curato Eh io non ho più la cura Cazzo l'ha finito il medic Dove è il mostro? Ragazzi dov'è? Non lo so non lo vedo Prova avvicinando Vai siete assieme Siete vicini Ah vai ripara Lo sto riparando io Lo sto riparando io Arriva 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 Eccolo Dai che sta arrivando Oddio è dietro di te l'ho È qui da me È qui da me lo so Io non riesco perché mi ha sgamato Tentato riparo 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 di corsa Ecco qua Ah fatto Versi l'uscita Versi l'uscita Si però qua mi prende Arriva Era per di qua l'uscita giusto? Dove essere Oh merda Mi ha appreso Ma non è la bassa Signora bastarda Dove essere lì Dove è l'uscita Dove è Dai Non trovo l'uscita L'uscita Le cazzo Che sono invisibili Ok Vieni ad aiutarmi Vieni qua aiutarmi Non ti vedo Sta facendo wiggle Ma non so che trovo a gancio Vai che ce la fai ce la fai ce la fai ce la fai No Non ci credo Ce l'aggancio di merda qua Sono pieno di vita Io sono qui vicino a te E non Lui crede che va a cercare le uscite No Vai aiutami aiutami Non so se ti riesco a vittare Vai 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 Vattene via subito No non scappo io Vai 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 via Vai via Ranger vai Piuttosto guarda Dimmi se ancora lì da te Eh non lo so È dietro di te Sta arrivando Ancora dice di me Dove è che ora è la botola Guarda lì a sinistra Visto qualcosa Non era la botola Ah no non era la botola Dai ti manca pochissimo Vai Vai No è mai visto Sto rondo È vicino a te È vicino a te È vicino a te Via da lì Va via da lì Va via da lì Subito Vai Perdo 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 No Ti mi c'è la sfida No Dià No Non ci credo Mancava mezza seconda E vincevo la Drescia prendermi Basta No No Si sei baggato sul serio Non riesci a prenderlo Dai ma che cazzo Vai verso l'uscita Guarda vado Ehi che ti guarda per dirà adesso Non c'è la possibilità che ti rialzi E volevi Volevi Guarda che faccia Guarda che faccia C'è da aspettare Ed eccomi è ritornato Sempre su Dead by Daylight Questa volta Nei panni dei killer Gli altri sono sull'altro TSM Sì Io sono da solo Qui Carmi tranquillo E tocca a me adesso ammazzarli Uno per uno E farli Farli vedere un infarto Bellezza Non asciugare Guarda un'altra qui Guarda un'altra qui Dove vai Come è andato il bastardo Mi pare che scompaiono così Sai che sono verso i generatori qua Dove vai Bastardo Che figliacco Dove sei Dove sei Gioro ti troverò E quando ti troverò Ti ucciderò per bene Non ci credo Vabbè dai C'è qualcuno Che sta tenendo Di giustare Bastardo È inutile Dove sei Dove sei Guarda ne uno qui Voglio sei Miglia che che Fuggono via Eeeh, poverini Dove sono? Arriva il lupo cattivo! No! No, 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 no Maledizione, maledizione Ma come era già curato quella? Eh, guarda Dove vai? guardala guardala e andiamo via cosa dici andiamo un bel posticino assieme tranquillamente toccando tranquillo arrivo o le ti ho bella appesa calma tranquilla e sostegno e che cazzo no ah voi tranquilli che bello che bello vai vai su eh che cacchio ne proprio siete delle merdene ma proprio di quelle grosse fuori uno guardali che scappano guardali come scappano guarda va prendiamo gioc ciocca ciocchino ciocca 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 allora dove andiamo dai scaccio decidere a te oh bravo hai scelto quello giusto si bravo andiamo la andiamo troppo lontano andiamo qua bella appesa prendi per il culo vero prendi per il culo prendi per il culo no no struzzo fa fa culo non ci credo vabbè dai no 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 non ci credo non ci pottutamente credo che vergogno di me stesso ok ragazzi qui abbiamo appena finito con Date by Date spero tantissimo che vi sia piaciuto quindi una bella zampata sopra il mi piace e quindi ci sentiamo alla prossima au ciao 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 ciao